Se n'è andato stamattina, attore sommo e sommo drammaturgo, regista, scenografo, impresario, scrittore e pittore, uomo fuori dal coro, militante senza bandiere, giullare che si fa beffe del potere, Nobel che fa infuriare gli intellettuali scornati. Dario Fo ha lasciato la vita con l'energia e la carica con cui l'ha vissuta. Aveva 90 anni, a 71 era stato insignito del premio Nobel e 70 li aveva passati nel teatro che ha dominato da re, reinventando la satira, la comicità con oltre 100 commedie, racconti, romanzi biografici, saggi e da attore, scrittore, autore di canzoni, ma anche pittore, regista, scenografo, saggista, politico. Un talento rinascimentale che ha fatto di Dario Fo il più grande e famoso artista italiano dei tempi moderni. Con Franca dice: abbiamo vissuto 3 volte più degli altri, dice ripercorrendo una vita straordinaria, celebre in ogni parte del pianeta. Un'esistenza lunga e fortunata, esageratamente fortunata, ripeteva lui, che a differenza di quelli mai contenti, sapeva dire grazie alla sorte. Una grande lezione di vita per tutti. Grazie a Dario Fo.